Nuova tragedia sulle strade italiane. Un ciclista è stato colpito da un camion e è la mattina di martedì 16 maggio 2023 a Bergamo. La prima ricostruzione dei fatti: l'incidente ha avuto luogo intorno alle 8:30 del mattino del 16 maggio via Zanica, al numero 63, vicino all'incrocio con via Roggia Guidana. Secondo la prima ricostruzione dei fatti segnalati da Bergamo News, ciclista stava pedalando vicino al marciapiede lungo veicolo pesante, quando camionista si sarebbe ampliato per prendere via Roggia Guidana e, a metà della manovra, avrebbe colpito ciclista che avrebbe colpito ciclista, che cadde e finì sotto fuoco. L'incidente stradale in cui il ciclista ha perso la vita si è verificata la mattina di martedì 16 maggio in via Zanica, vicino all'incrocio con via Roggia Guidana, a Bergamo. Salvataggio e indagini. I servizi di emergenza sono stati chiamati immediatamente dopo l'incidente. Un veicolo medico e un'ambulanza sono arrivati sulla scena, insieme ai vigili del fuoco che hanno estratto il ciclista da sotto il camion. I medici hanno cercato di rianimarlo, ma sfortunatamente le lesioni subite nell'incidente d'auto erano troppo gravi e non c'era più nulla che potessero fare. La polizia locale di Bergamo è intervenuta anche sulla scena dell'incidente, che si è preso cura dei risultati e per regolare il traffico veicolare. Gli agenti hanno anche sentito la versione degli eventi del camionista. Il ciclista che è in collisione con un camion a Bergamo è un residente di 45 anni dello Sri Lanka a Bergamo. Il suo casco rimase sotto il camion, mentre la sua bicicletta non era graffiata. Il Corriere della Sera riferisce che, per un'ora e mezza dopo l'incidente, via Zanica era un'alternativa a senso unico perché il camion, che era diretto verso l'ingresso dell'autostrada, aveva bloccato parte della carreggiata nella direzione Malpensata. Tramite Roggia Guidana è stata chiusa al traffico per l'intera durata delle indagini polizia. Il sito web del giornale aggiunge anche ulteriori dettagli sull'era residente nel distretto di Campagnola.